Ciao Lisa Non si chiama Lisa Lo so, ma se ogni volta che passa le dico ciao Lisa Penserà che io abbia avuto una storia con una che le somigliava E nascerà in lei un bisogno inconscio di conquistare la mia approvazione Il resto è tutto in discesa Fico Come mai vuoi fare l'informatore farmaceutico? Per soldi Ho sentito che lanciamo un farmaco per le disfunzioni sessuali Il Viagra Lo voglio È per uomini che da anni non hanno un'erezione Così Sei maledettamente sexy Hai degli occhi stupendi Questo è il massimo che sai fare In realtà tu non hai voglia di conoscermi E non hai neanche voglia di fare sesso Tu hai solo un disperato bisogno di avere una o due ore di vacanza da te stesso E per me va bene così Perché anch'io voglio esattamente la stessa cosa Credo che tu ora debba andare Lei ti ha respinto E' per questo che ci tieni tanto a conquistarla Una cosa senza impegno Viagra, la pillola che sta letteralmente andando a Roma È duro crederci È davvero duro Sai gonfio d'orgoglio Non lo affermo Io ti amo Cosa? Non avevo mai detto a nessuna donna Tutto bene? Jamie Lei è malata Sei sicuro di poterlo fare? Ci sono tante cose della vita che non capisco Si incontrano migliaia di persone Non sto scappando Non puoi scegliere tu Poi un giorno ne incontri una Che ti cambia la vita Per sempre Mi dispiace, è molto tardi, lo so Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Girati